Appassionati non di modellismo, bentornati sul mio canale. In questo nuovo video andrò a fare qualcosa di completamente nuovo per me, e cioè un unboxing. Ho deciso di fare un ordine di attrezzatura di SPAE, perché mi ha sempre ispirato, ma ero titubante ad acquistare su AliExpress, siccome mi sono già preso un bel pacco una volta. Ho fatto il mio acquisto sul negozio ufficiale di SPAE sempre su AliExpress, per essere il più tranquillo possibile. Trovarlo non è stato proprio immediato, ma vi ho messo il link allo store ufficiale in descrizione, così andate a colpo sicuro e date anche una mano a questo mio piccolo progetto a crescere. Il pacco è ben chiuso e sigillato con il nastro ufficiale di SPAE e già questo mi fa ben sperare di trovare all'interno il materiale che ho ordinato e non dei calzini o una gomma per cancellare. Il primo prodotto che ho acquistato è del semplice nastro per mascherature alto 10. Nulla da segnalare in particolare, se non che il foro centrale è più largo rispetto al Tamiya, quindi se avete un portanastro meglio fare attenzione a questo aspetto, lo proverò più avanti. Il secondo prodotto sono le pinzette di precisione AT-TZ01. Qua si inizia a vedere la qualità e la cura che questa azienda mette nel confezionamento dei suoi prodotti, veramente bello e ben fatto. A prima vista le pinzette mi sembrano davvero ben fatte e molto rigide, mi danno l'impressione di tenere i pezzi in modo fermo e preciso. Faccio subito un piccolo test alla veloce. Ho giusto qua qualche piccolo raccordo dell'aria, perfetto per un test di presa, e devo dire che le aspettative non sono deluse. La presa è precisa e ferma come mi aspettavo. Per adesso promossa a pieni voti, in attesa di una prova più approfondita sul campo. Il terzo prodotto è la lima in vetro SF20, anche qua packaging curato e veramente bello da vedere. Peccato non trovare questi prodotti in Italia sugli scaffali, sarebbe impossibile resistere dal comprarli. Addirittura arriva con la sua custodia in plastica rigida, una vera chicca. È veramente già bellissima da vedere e non vedo l'ora di provarla. Questa lima dovrebbe servire per carteggiare senza lasciare residui, come se usassimo una carta vetro pari alla 10.000. Vedremo se rispetterà le aspettative. Adesso si inizia a fare sul serio, infatti ho anche preso la tronchese di precisione STA3, di cui ho sentito tanto parlare. Per ora andrò a dargli un'occhiata veloce perché voglio fare una recensione dedicata per questo strumento. Anche questo strumento arriva con la sua custodia in plastica, super apprezzata e utile secondo me. A primo impatto l'impugnatura mi sembra un po' piccola, ma io ho anche le mani parecchio grandi, quindi potrebbe essere solo la mia impressione. Balza subito all'occhio la costruzione particolare delle lame. Infatti da una parte troviamo la lama e dall'altra il piatto, concezione diversa rispetto alle Tamiya o alle altre tronchesi che ho visto fino adesso.
troviamo anche la fondina in pelle per riporre le nostre tronchesi. Davvero, su questi aspetti questo brand fa scuola davvero a tutti. E adesso il piatto forte, la levigatrice alternativa ESA. Mi ispira tantissimo questo strumento che promette di rendere il lavoro di carteggiatura semplici e meno noiosi. Staremo a vedere. Ora gli darò un'occhiata veloce, poi farò una prova approfondita per vedere come si comporta sul campo. Anche qua il packaging è ai massimi livelli. La levigatrice arriva già completa delle punte di varie forme e dimensioni ed un set di carte vetro. Buono sapersi perché dal sito non era molto chiaro in realtà. Carte vetro che partono dalla 180 alla 1500, quindi possiamo usare questo strumento dalla levigatura alla sgrossatura violenta. Le punte non sono bellissime, devo dire, sono proprio plastica semplice semplice, ma se fanno bene il loro lavoro direi che vanno bene anche così. Trovo che la levigatrice sia un piacere per gli occhi ed è anche molto leggera. Il motore è un pochino rumoroso, si può regolare su 3 velocità e questo è molto utile per adattare lo strumento al tipo di lavoro che uno deve andare a fare. I LED presenti indicano il livello della batteria. Non vedo l'ora di fare un test approfondito per provare fino in fondo questo strumento. Questo è quanto. Per tutto questo ordine ho speso circa 120 euro compreso di spedizione. Il tutto ci ha messo circa 3 settimane per arrivare. Vi ricordo che in descrizione trovate il link al negozio ufficiale di SPAE, così avanzate la fatica di cercarlo e date anche una mano a questo canale a crescere. Io vi aspetto sempre qua sul mio canale per la continuazione dei miei lavori e per le recensioni di alcuni dei prodotti che vi ho presentato in questo video. Ciao a tutti e ricordate che collezionate scatole è divertente, ma collezionare modelli lo è molto di più. Alla prossima!